Allora, tanto saluto la Vilma e dedico una poesia e poi una poesia la dedico perché è la giornata, il sabato delle poesie, al marito e ai bambini che ieri al funerale che abbiamo anche fatto vedere la nostra mittende hanno perso la loro mamma. Allora prima la leggo a questo marito, a questi figli perché soprattutto ieri i bambini mi hanno molto colpito, erano distrutti. Taci cuore mio o canta piano o murmure appena perché mi pare di udire l'amore mio rispondere o una voce così fioca. Devi tacere cuore mio, tacere e ascoltare, altrimenti lei potrebbe non venire subito da me. Cuore mio scorato, tristissimo, hai cantato in vano, in vano tutta la notte. La mia amata non è venuta a me, noi due insieme non saremo mai e ogni canto è vano. Ciao ragazzi, ciao Maurizio, ciao Cibo e ciao Silvana.